Inizia 30, 3 sinistra lunga, stringe, in 3 destra lunga, apre. Inizia strada asciutta. Buona fortuna. 5, 4, 3, 2, 1, via! 30, 3 sinistra lunga, stringe, in 3 destra lunga, apre, 80. 4 sinistra lunga, stringe, 50. 4 destra lunga, apre su crinale, 100. 4 destra lunga, apre su crinale, 80. 2 non piste sinistra, stringe. Apre lunga, stringe 2 lunga. Apre, in 3 destra lunga. Apre, tieni la sinistra su 50, 4 destra lunga, stringe, 3. In 4 sinistra lunga, apre, 50. 3 sinistra lunga, stringe, attraverso tunnel, 50. 3 destra lunga, apre, e 6 destra su crinale. E tieni la sinistra su 30, 3 destra lunga, stringe, e tornante non pisto aperto a sinistra. Apre, 30. Tornante non pisto destra, apre, 6 lunga. 30. 4 sinistra, stringe, 30. 4 destra, stringe, in 3 sinistra lunga, in 3 destra. Apre, in 3 sinistra, molto lunga, 60. 4 destra lunga, apre su crinale, 30. 4 destra, in 3 sinistra, molto lunga, stringe, 2 lunga, in 4 destra lunga, 30. 4 sinistra, in 4 destra lunga, tieni la sinistra su 50, attenzione, 6 destra, 5 sinistra, molto lunga, in 5 destra lunga. Rallenta, tieni la destra su 60, tornante aperto, non pisto sinistra. Tieni il centro su 80, 6 sinistra lunga, apre su crinale, tieni la sinistra su 150, tornante aperto, non pisto destra. In 6 sinistra lunga, 50. 6 destra su crinale, salto, 50. 3 destra, stringe, 3 sinistra. Tieni la destra su 50, su crinale, 6 sinistra, su traguardo, in 4 destra.